quest'ora qui non t'avvia stella. È l'ora di giocare. E l'ora l'Ampara. Perché è l'ora di... Zabiantoni. Allora giochiamo insieme. Salute a tutti, ringraziabili secondo noi non t'avvia stella, felici di ritrovarvi come tutte le sere a 6:30 per giocare insieme ai Sapientoni. Due squadre dunque per giocare con noi stasera. Soldati, Puletti Sciaccamana, una parte di un gruppo, i Occhi di Agraona, Bernard Antoine, Paul Antoine e David, salute. Salute. I Occhi di Agraona, ma mica l'anziani, Bernard Antoine? No, i Noeli. I Noeli. I Violi. I Violi. Sono così vecchi. Pardon. Parlate già di Occhi di Noeli di Occhi di Agraona. Allora, siamo arrivati un gruppo, da una parte per esprimere ciò che noi portiamo, i nostri valori, che sono politico-culturali, di un militantismo culturale, cantato. Donc abbiamo avuto la chance di voler via gli statuti di un gruppo di rivali, ma lo scopo ultimo era mica questo qui, di cantare sicuro e di cantare, si può dire a lotta, ma di noi di campare una sola da Wale a Graone perché i idee li possono avere corsi di chitarra, di violino, di canto. La trasmissione dunque. Esattamente. E potremmo tanto ritrovare un gruppo, un'altra scena, bravi, a ringraziarvi secondo noi. E ti da giocare contro un gruppo, una squadra, Fiordaliso, Cration, Stefani, Babette e Marc-Antoine Comandemo. Beh. Siete voltati, avete già giocato con noi, Si stava. Siete contenti di essere qui? Sì. Allez, due parole non ta Fiordaliso. Allora, Fiordaliso è una telo di fiori in tutta la Corsica, dunque per i matrimoni, i battesimi e tutte le feste di famiglie, tutto. Avete portato i fiori di nuovo ancora? Sempre, sempre. Brava. E una giocata ancora a me Sapientone, a me, a Zapetti, Patrizia, Catacega, salute. Buonasera, grazie. Come andiamo stasera? Beh, Laurent. Ça va? Yeah. Allora potremmo cominciare a giocare a raffica. Velocità, ci vuole rispondere, ci vuole picchiare in furia per rispondere e provare di pigliare 20 punti se rispondete bene. Se vi sbagliate un pigliate in onda. Dunque ascoltate la domanda e poi dopo picchietti, non studi, risponde. Conoscete i Dalton? Allora, di Dalton, qual è se ne è il più maiore o il più vestio? Voilà. Avril. Averell. È qui, siamo qui. È troppo giù, è troppo giù. Ma come si chiama un specialista di Dalton? Un daltonien? Bravo. Perché la risposta è buona. Quanto misurava Averell? Quanto misurava? 2,63 m. 2,13 m. 2,13 m. 2,13 m. Ma i Dalton esistono in vero, diranno andidi americani professionali, come a poco preso i nostri banditi, Bella Goscia o Brospada, vedete? Ma Averell in noi non ce n'era mica. No, grandi e bauli così no. I nostri erano più astuti. Ciò che volevo dire. Allora, un'altra domanda. Chi arcipelago l'Axantoni qui va où encore? Iedi è quello. Chi arcipelago sardo? Toujours non tonique. Chi faccia ai Lavezzi accoglie una base americana sino al 2008. Dove era? L'archipel sardo en face des îles Lavezza. Cette petite île. Il y avait la base américaine. Il della Maddalena. Parliamo di Maddalena. Risposta una. Prudenza. Che è stata prima di essere una base americana una base italiana in 1887 e dunque dopo dal 1973 al 2008 è stata una base americana.
E dopo a Maddalena andiamo in Parigi, in sto famoso camposanto parigino. Ci riposano personalità come Jim Morrison, Edith Piaf o anche pure Yves Montand. Parliamo di Vocci di Agraona. O Pantheon. Oh, No. Yves Le Père Montand. Lachaise. Yves Montand è mica un Pantheon. Pantheon. Che so se? Che ne so? Bon, Era importante, ma bon. Père Lachaise. Li conosco tutti i campioni di Parigi. Demande au commissaire. Bon, normalmente no, perché queste risposte Pantheon, ma dire ouvert la chaise. Il Pantheon. Allora, un'altra domanda. Allora, secondo usito a piazzetta, chi vuole nous dire tre lettere? MCF in linguaggio SMS corso. MCF in linguaggio SMS corso. Sapete come MDR, morto di riso? Ma chi fa? Allez, rispondi. Michi Figadelo. Se le ramè a figlia oui, wa? No, mi si pare che la di un teso dirà ma chi faccia, ma mica chi faccia, perché chi no? faccia. Perché no? Ma chi faccia? Bisogna già la stessa? Di formazione No, professionale. c'è piuttosto BFC allora, bughi faccia. Cerchiamo un cibo giapponese, che consiste, che consiste in una polpetta di riso con un pezzo di pesce crudo, Sushi. Sushi. in corso pinzeto. Sushi. Sì, la traduzione di sushi. Sushi, risposta una. Allora Laurent seria piuttosto un benché. Anche stessa. Un sushi che si è esperto assai da una decina anni, da un mondusano, ma si sa che è uguale quelli i giapponesi, mi pare che facciano i sushi, i mangiano solo per occasione particolare e noi ce ne diciamo. Tutto è zero. Perché noi non c'è che occasione. 20 punti per i Vocci di Agraona, bravi, e siete in testa con 40 punti. Giochiamo a varia via. A varia via, una domanda e tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e voi Patrizia vi faccio tre proposte. E mi comincia a giocare per la prima domanda in qua squadra i Vocci di Agraona. In un progetto Hyperloop, conoscete mica? In un progetto Hyperloop, un treno a grande velocità concepito dall'americano Elon Musk, faria lei tra Bastiglia e Cagliari, tra Bastiglia e Bonivaggio, tra Bastiglia e Palermo. progetto Hyperloop. Siamo d'accordo che c'è un tipo che pensa a qui, Un C'è un progetto, americano. ma c'è un progetto mondiale, e poi c'è un progetto in Corsica. Da Ci so che Bastiglia hanno lavorato. a Palermo. Bastiglia Cagliari, Bastiglia Bonivacio, Bastiglia Palermo. Bastiglia Cagliari, no? Da maniera, une chance sur trois. Alors décidez aux idées. Cagliari. Cagliari. Bastia Cagliari, dunque tra Corsica e la Sardegna. E hanno pensato a quella risposta buona. Tra i progetti giusto appunto in competizione su progetto futuristico e su treno a grande vitezza. Dunque c'è Bastia Cagliari che si può fare in 30 minuti. Ma come diciamo prima con Laurent, se ci vediamo giunti da Bastia a Iaccio, da Iaccio a Bastia in 30 minuti, basterebbe per noi. Allora. E poi dopo Cagliari possiamo via a Telo. Ma come va che il treno? Va talmente presto che lo dai un marandù. No, sarà un tunnel sotto all'acqua. Sotto mare. Tunnel come l'hanno Fais les fatto. tubes, oh. Ci fais les tubes. Andrà a quella lì bar. E un ciò. Oh, l'abbiamo ancora No, visto. come- D'après me, on l'ha manco visto. Ce la chiama Marc Emmanuel. Tanto Stefania, ne c'è una. Bon, allora ascoltate Stefania. La principessa Anne d'Inghilterra, figlia di regina Elisabetta II, ha partecipato ai Giochi Olimpici
di Montreale era in 1976, ma in che disciplina sportiva? Tra? Allora era un nudo, tu in nuda, l'equitazione o a scherma? Equitazione, no? Equitazione no. Sì. Equitazione, è di sicuro equitazione. Allora. La principessa, la viola della regina. Collano tutti a cavallo, a famiglia, e dunque ella ha partecipato ai Giochi Olimpici di Montréal in 76, a Viola Inu, ha partecipato a quelli di Londra e ha vinto una medaglia d'argento. Ascoltate questa domanda qui. Fra sti canti rivoluzionari, quale era l'inno dell'Unione Sovietica tra il 1922 e il 1944? Tra? Allora, tra l'International, le chant des partisans o le temps des cerises? Si conosce tutti e tre, ma qual era l'inno nazionale dell'Unione Sovietica tra 1922 e 1944? Je dirais international. Le chant des partisans, c'est un canto français. Fruchten. Ça, c'est les partisans. Le temps des cerises, c'était le temps des fleurs, c'est ça? Non, c'est pas sûr. Le temps des cerises n'est mica le temps des fleurs. Temps des cerises, et quand nous chanterons le temps des cerises. Quand nous chanterons le temps des cerises. Ah oui, non. Alors, l'international. International. C'est la lutte finale. C'est la lutte finale. Risposta buona. C'est le chant des communistes, ça aussi. C'est le chant des cocos aussi, ça. Era un canto di Agumuna, composto da Eugène Potier in 1871, e dunque dopo i russi l'hanno recuperato per uso canto patriottico. E dopo hanno scambiato. L'ultima domanda di Savaria Via. Sotto a Napoleone U3, chi ministro di giustizia è in carica di l'acconciamenti di accordi tra? Allora, tra Jacques-Pierre Charles Abaducci, Mio de Melito, Adolphe Landry. Le ministre de la Justice Landry, non? responsable de l'aménagement de la Corse. C'est Landry, non? Sous Napoléon III. Landry. Landry. Même nous, on le sait, Mica ça. Oh, ça va, oh. Ah, qual era? Yo. Bon, ça va. J'ai failli. Dira Batucci. Ça, c'est fait. Simon Taziego. Ouais. Je l'ai dit, personne n'a tenu. Allora, bon, t'avete 40 punti quantunque, ma sono sempre in testa con 80 punti, bravi. E me la giocava a trappola. Dunque il tempo di giocare a trappola, da chi pigliassi 40 punti, se li rispondono bene, se li si sbagliano, a squadra che ha scritto la domanda piglia 20 punti. Dunque, la vostra trappola, è questa qui, normalmente. Alors. Ouais. Che non è mica normale. No. No, mi si pare che è semplice. Vabbè. Come fai? Allora, c'ho le tre parole che mancano. Bon, ça va. Concentre-toi. La risposta è qui. C'ho le completà Voilà. sta a fare qui. Basta andarci allora, Pia. L'IA o porco. E a mezzo chi manca? Voilà. Je vous l'ai fait même en... C'est droit. Sans les mains. Je peux répondre. L'IA. Dunque. Come a zella o borco. L'IA come a zero ouais. o porco. Oh, quindi era Era facile. semplice, Oh. Risposta buona. Una vergogna. Una vergogna. Hanno fatto apposta. Perché qui? Fate vedere la vostra trappola. Roy. Mica normale, quoi. Non. Je suis assez d'accord. Rappelez-moi la direction. Le directeur, s'il vous plaît. Bon. Ça est dur, Allora, regarde. te tu Le directeur. una specie di ritratto, Chi è sto coso? Non so mica. Carte postale. Dunque, C'est quoi, Bavé, là? No, attends. sta affare qui è un monolito, ma in dove si trova su monolito qui? Sushi? Et quoi? J'aurais risposto di no. Ça se trouve. Où trouve-t-on ce monolithe? B,
C'était le tunnel de Bastia avant, non? On dit Filitos. Non c'è né porco né sela. Filitos. No, un'amica Filittosa. Non sa aussi. No, bon, questo qui è un monolito, bon, è in Algaiola e qui da poi più di 170 anni. On l'avait jamais vu. È stato fatto in 1837 per una statua di Napoleone, ma era vissuto pigliarlo. C'era bisogno di troppo di soldi, l'hanno lasciato qui. Allora, facciamo un bilancio. 40 punti quantunque, 40 punti. Ma so appena in testa, ho 140 punti e oggi la gravona. Ma è una giocava, usciva a capo. Allora, usciva a capo. Cerchiamo un loco, un rugione piuttosto. Loco di Corsica. Ascoltate il primo indizio. Patrizia. Allora, mi piace accogliere vecchiette. Chi ci non parlano tanto a nanta nostra Corsica. Alta Rocca. Mi piace accogliere vecchiette che ce ne imparano tanto a nostra Corsica. Parchi l'Alta Rocca. C'est le premier qui m'est venu. Ah bon? Un lieu. C'est ça. Ah ouais. La risposta buona. Di sicuro. Il secondo indizio, li dico quantunque. Per via di situazione sono stata brudetta dai barbareschi e me si vede a Corsica Sultana dall'alto, a me montagna più alta qui Allora, e a montagna preferita di stazionaggi. Sono una terra di signori, uno dei più famosi Rinuccio Iarocca, dunque è conosciuto di noi per aver montato una ribellione contro i genovesi, tombo da Andria Doria, e dopo che c'era Daude a San Gavino di Garbini, da Cucuruzzo a Bavella, sono un rugione pieno di meraviglie. Dunque, lui è di noi, lui è la donna di Onivaggio, l'hanno messa in Livia, mi pare. Si può vedere dunque a un museo e poi dunque Cucuruzzo di sicuro, tutti i monti di Bavella, dunque una meraviglia Alta Rocca con i paesi di noi e a Zoiente, non ce ne scordiamo mica. Ecco, io pensavo che tutto il mondo doveva trovare un terzo indizio, quando si parlava di terra di signori, da terra di signori, tutto il mondo la sa. Un monte di stazionaggi, io avrei trovato qui subito. 130 punti per voi, ma non basta mica, 160 punti. I voci da Graona sono i nostri sapientoni di stasera. Ma sapete, regali ce n'è per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario FNAC Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco per stasera, bella partita, ci siamo campati, non so, Bon, voltarete se voi volete, e se voi volete giocare con noi è semplice, sapientoni.tv o nella nostra pagina di Facebook, vi aspettiamo. Ringraziavi a tutti, ringrazio di nuovo il pubblico di stasera, ben intesa, me Sapientona, Patrizia, casa cieca. Grazie a tutti. Da qui una stundetta, l'informazione non sta via Stella, noi ci ritroveremo da qui a poco, basta stasera. Ciao! Champion.